Lui e iPhone 15 Pro Max, il nuovo smartphone top di gamma di Apple nella colorazione Titanio Blu, una delle nuove colorazioni del 2023, versione da 256 GB. Sulla parte frontale c'è questo bellissimo schermo OLED da 6,7 pollici, mentre all'interno della confezione di venta troviamo il cavetto USB-C con finitura in nylon, molto particolare al tatto, e la solita manualistica con lo storico adesivo Apple e la spilletta per il carrellino della SIM. Il bordo è realizzato in titanio spazzolato, c'è il nuovo pulsante multifunzione al posto della levetta per il silenzioso e soprattutto è stata introdotta la porta USB-C. Sul retro 3 sensori fotografici con la grande novità rappresentata dallo zoom ottico 5x a 120 mm. Abbiamo iniziato il test e vi racconteremo in maniera approfondita iPhone 15 Pro Max all'interno del magazine di trovaprezzi.it.